Ciao a tutti, bentornati sul canale di Genetic DNA e a questo quattordicesimo, penso, non lo so, oddio sto prendendo i conti, quattordicesimo appuntamento col BIOCHOCK quindi ora dovremo andare a cercare l'altro per aiutare Sunderkorn in questo postaccio, ho una foto, l'abbiamo appiccicato, ops, allora vediamo un po' dov'è ok, quindi dov'è sto posto si adesso io sono qua come un povero coglione a farvi perdere un sacco di tempo intanto che cerco di capire dove cazzo devo andare vabbè, vaffanculo allora, allora andiamo di qui Poseidon Plaza lascia che apra il separio piccola falena vangulo vedo il tuo respiro oh si? beh, ovvio qua fa freddo e il mio respiro è caldo eh, bella sei proprio intelligente bene prendiamo l'accendimento mi piace sto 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 mio dio ehi ehi tu ghiacciolino toh, guarda che ti sciolgo oddio forse ho fatto una cagata ti brucio, ti brucio vieni amico ma nooo è scappato il faccia di culo io l'ho liberato bene oggi mettiamo in modalità rincoglionimento oddio ma cosa cazzo è successo finalmente il vecchiaccio si è deciso a mandare qualcuno chi cazzo sei tu? quel figlio di puttana mi ha lasciato a gelare con chi cazzo ce l'hai? ho una posa perfetta per te no no aspetta un attimo cazzo calmati un attimo posa perfetta fammi uscire ti do io la posa perfetta faccia di culo dove cazzo sei? ok yeah spacchiamo tutto ma chi se ne frega se non mi danno le armi io li spacco così faccia di merda qua che divertente ehi tu ahahahahah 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 fagli una fotografia e mettila nel quadrittico nel quadrittico mi danno pregno come una donna in città ma tu sei fuori cazzo sei veramente fuori vieni qua guarda che bella faccia che hai cheese sorridi ah che bella ah che bella bella foto si ora metti la fotografia nella cornice vediamo cosa abbiamo qui va bene la metto nella cornice come tu desideri ops non so perché mi è scappata la foto ma va bene così ok tatara tatata questa bella puntatona la faccio durare un bel po' oddio dove sei ma chi è ma cosa cazzo sei oh mio dio mister bolla la sorellina porca vacca bella vieni qua mister bolla faccia di merda fuori bolla porca troia mi ha caricato come un toro purca vacca bella bestia mister bolla mister bolla vieni qui bambina no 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 certo che sei brutta quando sei posseduta ecco adesso vai bene prego prego e che cazzo vuoi te lascia stare la sorellina perchè patascio via con la faccia da culo bene orapiccichiamo alla seconda foto del quadrettico voilà tranquillo non dubito di te si credici proprio secondo me sei fuori di testa ora andiamo a cercare l'altro e l'altro dove cazzo si troverà sempre lì penso per cui presumo allora vediamo un po' dove si trova l'altro allora il primo ok poi non c'è voglia di leggere quindi faccio finta di leggere voi leggete al posto mio però non mi sento vabbè ok bene torniamo qui nel congelatore qua e ci molto probabilmente dovrò andare dentro lì vediamo un po' si merda vaffanculo l'ho sprecato ma no ma sicuramente è lì è solo che miro col culo magari miro qua per terra ecco poseidon plaza chissà se c'è mister freeze quello di batman che cazzo è aiuto? questi rumori ambigui ok magari magari meglio compreremo stavo comunicando con lui non potete capire non potete capire vaffanculo va oddio no vaffanculo ho sparato a un vetro qualcosa no no non volevo aiuto chiedo perdono chiedo perdono fanculo è colpa di questa stronza ma muori fighissimo essere elettrostatico praticamente se mi toccano pigliano la scossa sono elettrostatico no non volevo rompere la vetrina porca putt'angela vè are in chiulo c'è ho fatto di tutto per non prendere le le telecamere e cosa succede? sfondo una vetrina ovvio ovvio fatti vedere fatti vedere tu si sb boom Ehi tu, ti vedo malissimo, sei tutto bruciacchiato. Ma che cazzo sei? Ma vedrai che sfondo un'altra vetrina, eh. Porca vetrina. Big Daddy, vieni qua, Mr. Bolla. Ciao, Mr. Bolla, vieni qua con me, dammi una mano, dai. Aiutami, Mr. Bolla, Mr. Bolla, Mr. Bolla, Mr. Bolla, Mr. Bolla, basta. X, X, X. Cosa è un puttanaio? È un troiaio. Che brutto. Io ti vedo male, amico, spostati, per favore. Grazie. Dov'a che? Vabbè. Ma che cazzo sei? Dov'è? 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 Sarà di sopra. Però io prima... Dov'è? Ehi, Mr. Bolla, vieni qua. Atrium? Questo è l'atrium? Dove siamo arrivati? Tu! Dov'è? Il cazzo di bordello che fa lo bordello? No, la pacca schifa. No, muori! Fanculo, morite tutti. Pimpallino col fucile a pupa. Oddio, ma che cazzo era? Ma tu che cazzo vuoi? Oh, oh, oh. Stava agonizzando, l'avete sentita? Il suo ultimo respiro. Sono satico. È arrivato... Eh, sì, si è sentito, cazzo. Praticamente trema tutto sto cazzo di posto. Cioè, non ti hanno insegnato a camminare piano? Fai un bordello della madoncina. Cos'era quel... Si è offeso. No, scusa, scusa, non te lo dico più. Va bene. È quello che vuoi. Eh, sì, cazzo di incazzi. Cos'è sta cosa? Slot machine! Oh, divertente. Certo, come no. Quindi, ora andiamo a cercare la... Ok, è il Mr. Bull di sotto che... La mia collezione è quasi completa. E poi vedremo chi è il vero artista qua giù. Sì, sì. E il vecchio corno che la tua musica approccia bene Ma chi è? Vieni qua, amico mio! Amico mio, vieni qui con me. Carino lui! Mr. Bull Ok, penso che sono praticamente... Urco, cane, amico! Mi fai prendere... Ma chi cazzo è? No, non mi sparate al coso che poi si incazza. Spaleggiamo la cassaforte con il nostro super... Cosme, beh. Oh, oh, oh. Benissimo. Oddio! No, no, hai fatto incazzare Mr. Bull Attacca, Mr. Bull, attacca! Attacali! Sei un grande, Mr. Bull. Oddio, no, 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 no No, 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 no No, spostati! Vada via al chiulo, vada via al chiulo la telecamera Signore e signori Genetic DNA ha preso la telecamera Una cosa che non succede mai Fottuta telecamera, ma eri sopra Maledetta Felanda Sì, sì, cazzo vuoi Mister Bolla, renditi utile, fai qualcosa Cazzo faccio, ma sono un pirla Cioè praticamente ho buttato Sì, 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 sì Ecco Ah Non per morire Al culo, aiuto Ma, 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 ma Mo, dov'è? So che non sono finito No, era il mio il Mister Bolla Stupida bambina No, era il mio Mi ha rubato il Mister Bolla Adesso vengo giù e ti ammazzo Traditore Era il mio Mister Bolla Dove sei? Mister Bolla Tu eri mio Dove cazzo è sto sto coso? Ma, era qui Mica era il casino Ma, porca puttata Ma, cazzo, era lì? Aspettate, scusate, ma non mi ricordo più dove era Ecco qui Allora Eh, ma, cazzo Era qui Ma, chi è? Ah, è qua dentro Ah, ah, ah Ah Apollo Square Ehi, tu Faccia di chiulo Ma, che cazzo è? Oddio Dove? No Cosa cazzo sono sti cosi Maledetto fanculo Con la tua sorella Oddio Oddio Che macello Vabbè, sì Certo Ti faccio anche una foto Ma chi sei? Intanto muori se mi tocchi Ah, ah, ah Sfigato Eh, sono elettrostatico Dai, toccami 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 Due vecchi che si tirano l'uccello a vicenda Due vecchi che si tirano l'uccello a vicenda Che immagine orrenda Dai, scendi giù, dai Scendi giù Scendi giù Scendi giù Perché non scendi giù con la troia Cazzo Fanculo Di qua non posso passare Vada via il culo Ma quello cos'è? C'è sopra qualcuno? Qua non posso passare E se li tiro su qualcosa? Aspettate, eh Se li tiro su qualcosa scende? Eh, eh, eh Cioè, sembra che c'è su qualcuno, no? Credo Boom Oh Sarebbe già morta, penso Beh, proviamo ancora di qua, dai Come on Si, no, bet Si, no, bet Ma E poi? Eccoci qui, eccoci qui Ho ucciso tutti quelli Cosi che mi hai mandato Che adesso ammazzo anche te Faccia da culo Ah, ah Stronzo Eccoti Eh, l'ho ammazzato bene Guardate che faccia storta Che c'ho Oh, madonna No, lasciami stare Devo tornare Non c'ho tempo Addio Come sono un angelo Ma non ero una falena? Oddio Te l'ho detto Te l'ho detto che se mi tocchi Ti fai male da sola Stupida Stronza Vabbè Bene Vediamo di andare fuori dalle palle Prima che arriva Il mondo qua Scappiamo, scappiamo, scappiamo Il muro No, il muro forse è meglio lasciarlo lì Riportiamo sta foto E una volta che abbiamo riportato la foto Finiamo il nostro gameplay Oh, madonna Mi dispiace Ecco la compagnia Ho capito Se lo dice tu Eccola lì la foto Ma Ma Oh Dai La troia, merda No No Che volevo finire qua il gameplay No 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 Mi stanno attaccando Vabbè In un momento di pace Interromperò il nostro gameplay Tanto Chi se ne frega qua Praticamente Devo uccidere questi Boom E ho finito i colpi Merda Schifo Boom Boom La son di balzer O quel che le può Bam Sorridi No Sorridi col mio fucile A bomba Ah Tanto ti fai male Tu se mi tocchi Coglione Boom Che è il prossimo Nessuno Perfetto Allora Interrompiamo qua Il mio gameplay E al prossimo Ciao ciao da GeneticDNA